buongiorno care cugine sappiate che il 50 per cento dei vostri geni appartengono a questa terra che meraviglia o para visi nostri che stuccai c'è gente che si sta facendo il bagno a mare tutti inglesi e tedeschi ah ci sono le sardine eh lo so il basilico e santa trofumena che bello